Inizia crinale piatto, 30, crinale e non tagliare 3 destra lunga stringe in 3 sinistra su crinale lungo stringe. Buona fortuna! 5, 4, 3, 2, 1, via! Crinale piatto, 30, crinale e non tagliare 3 destra lunga stringe in 3 sinistra su crinale lunga stringe. 30, 3 destra lunga stringe su crinale, 30, non tagliare apre tornante aperto sinistra. Stai al centro sul crinale in 6 sinistra in 2 destra lunga stringe, non tagliare apre. Taglia in 5 sinistra. In 3 destra lunga, in 5 sinistra. In 6 destra lunga apre su crinale, 30. 4 sinistra lunga stringe, 3. In 4 destra lunga apre. In 4 sinistra lunga apre. In 5 destra, 30, apre tornante sinistra. In 5 destra, 30. Apre, 30, 4 destra lunga, apre su crinale in 5 sinistra lunga, su crinale, rallenta, 2 destra stringe. In 5 destra. In 5 sinistra. In 5 destra, 3. In 2 destra, stringe. 30. 4 sinistra, su crinale, lunga, stringe, in 3 destra, lunga, su crinale, in 4 sinistra, tieni la destra, su crinale, 30 nel cancello, 6 sinistra, su crinale, lunga, in 2 destra, lunga, apre, in 4 sinistra, e 3 destra, lunga, intornante aperto, sinistra. 30, 4 sinistra, in 3 destra, lunga, stringe, in 2 sinistra, in 6 destra, apre, 50, 3 destra, lunga, stringe, in 3 sinistra, in 3 destra, lunga, stringe, in 6 sinistra, su crinale, 30, 2 destra, stringe, intornante aperto, sinistra, apre, 6 sinistra, in 4 destra, stringe, in 5 sinistra, e 2 destra, stringe, 1 in 4 sinistra, e 3 destra, lunga, apre, su crinale, attraverso il cancello in 3 lunga, stringe, in 4 sinistra, in 4 destra, in 5 sinistra, su crinale, extra lunga, in 5 destra, intornante aperto, sinistra, 30, attenzione, 5 sinistra, in 2 destra, lunga, stringe, 1 stringe, in 6 sinistra, su crinale, 6 destra, in 2 sinistra, stringe, in 2 destra, lunga, apre, 30, 3 destra, lunga, in 5 sinistra, e 3 destra, lunga, stringe, su crinale, in 1 sinistra, in 1 destra, stringe, intornante aperto, sinistra, in 2 destra, stringe, lunga, apre, su crinale, 30, tornante aperto, sinistra, in 1 destra, 30, 6 sinistra, su crinale, 30, tornante aperto, sinistra, in 2 destra, in 5 sinistra, in 3 destra, lunga, traguardo, 30, allo stop, 20, allo stop, itiría, 1 destra, 2 destra,